Ciao a tutti, bentornati nello spazio Pillola del 92.000, oggi per lo spazio dedicato alle compilation, poiché tra pochi giorni sarà Halloween, vi parlerò delle Profondo Rosso Compilation. E allora siete pronti? Vai con le Pillola del 92.000 di oggi! In realtà parleremo di due compilation Profondo Rosso, una la Profondo Rosso Compilation e una la Profondo Rosso Progressive. Entrambe uscite nel 1996 e erano due compilation diverse ma simili allo stesso tempo. La prima aveva la copertina interamente rossa e conteneva come primo brano proprio il Profondo Rosso di Bobby Flexter e poi altri successi del momento, ad esempio Roland Brandt, Moons Waterfall, DJ Dado, X-Piles, Giacomo Orlando, Sinfonico e Tripologico, Feabetto DJ e molti altri. La seconda mixata da Luca Menzi aveva la copertina nera ma con raffigurato proprio del Sangue Rosso e conteneva la traccia Profondo Rosso però a circa metà, ovvero era l'undicesima traccia, quella di Bobby Flexter. Poi c'erano però altri successi progressivi, ad esempio Mantra di Datura, Remixato da Picotto, Angel Symphony e poi anche Profondo Rosso di Claudio Simonetti. Poi Summer is Crazy, DJ Dado Remix, Metropolis sempre di DJ Dado, Lucone ci gira in giro e tanti altri. Andiamo a sentirci proprio un estratto di questa seconda compilation, quella mixata da Luca Menzi, quindi la Profondo Rosso Progressive con la versione proprio di Profondo Rosso di Claudio Simonetti. Grazie a tutti! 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 Grazie a tutti!